Proseguiamo, è la volta, come vi dicevo, di un poeta cileno, Santiago Elordi, che è anche l'addetto culturale dell'ambasciata cilena in Italia, che lo invito a salire, accompagnato da Matteo Lefebvre, che è il suo traduttore, oltre ad essere professore di lingua spagnola all'Università di Roma, ma è anche il traduttore di Santiago Elordi. Prego. Ciao Matteo, grazie. Sì, buonasera, è un piacere essere qui e presentare al pubblico italiano Santiago Elordi, che è un poeta cileno, un poeta nato nel 1960, quindi nel pieno della sua maturità di scrittore. È oltre che poeta e narratore, come vediamo, è anche un documentarista, ama riprendere con la telecamera, non gira mai senza telecamera. Credo che durante la lettura voglia paradossalmente riprendere non se stesso ma chi lo ascolta. È uno scrittore particolare, uno scrittore fuori del coro, soprattutto in un paese in cui la poesia, un paese come il Cile, in cui la poesia ha sempre rappresentato uno dei terreni su cui si giocava una partita non soltanto intellettuale ma anche politica, ideologica e sociale. È uno scrittore che ancora crede nel rapporto tra arte e vita, che propone anche dei generi sicuramente non più convenzionali come un tempo nella poesia contemporanea, quale nel caso dei testi che leggeremo oggi l'epistola poetica, alla maniera di Orazio, per intenderci, una poesia in forma di lettera aperta che tocca temi che riguardano l'attualità, la quotidianità, i motivi dello scambio affettivo, dell'amore, ma soprattutto, ed è il tema centrale del poemetto che leggeremo, Carta a una reina, lettera a una regina, il tema della poesia in sé, il valore della poesia oggi, quello che la poesia rappresenta e nel microcosmo di una realtà linguistica e culturale e ovviamente nell'universo più ampio del mondo di oggi, di un mondo per certi aspetti sempre più vicino, sempre più in contatto, eppure è quello che emerge, sempre più distante dalla poesia, poiché probabilmente qui è la scommessa, il paradosso di Elordi, è la poesia che si è allontanata dal mondo e dal pubblico e non viceversa, come molte volte diciamo anche noi che facciamo i critici di mestiere. Il suo primo libro, Salto Mortal, fu un libro che ottenne vari premi degli anni '80, un libro che in Cile ebbe vari premi. Negli anni '80 ovviamente c'era la dittatura in Cile, c'era Pinochet, come ben sappiamo anche noi, e Elordi si inventò, tra le altre cose, un giornale di notizie inventate, di notizie, diciamo, era una sorta di genere di finzione, un periodico completamente inventato che serviva a creare una sorta di alternativa esistenziale alla dittatura, non su basi ideologiche ma su basi, diciamo, intellettuali, anche semplicemente mentali. Era uno spazio alternativo in questo senso. Questo periodico si chiamava Nord-Est ed è molto, cioè letteralmente nord-est, ed è molto famoso nello scenario culturale cileno. Veniamo alle domande da fare Elordi, le farò in italiano, lui ci risponderà in spagnolo, io cercherò di tradurlo. Intanto, in primo luogo, come vedrete nei testi, in questo libro, in questo poemetto, Elordi affronta il problema a cui accennavo, cioè della poesia cilena divisa tra artisti cosiddetti impegnati, militanti, generalmente schierati a sinistra, e invece i poeti, lui li chiama poetas della nada, cioè poeti del nulla, i poeti che, pur avendo uno spirito libero, molte volte non hanno avuto voce. Ecco, come riassumeresti in parte il clima poetico cileno oggi? Bueno, primero que nada, muchas gracias. Y después de una presentación tan buena como la tuya, es difícil agregar algo. ¿Eso hay que traducirlo? Sí, no, eso lo pillan. Ok. Sí. Yo vengo de un país con una tradición poética interesante,
yo crecí entendiendo la poesía de una forma, estamos hablando de la poesía escrita, porque hay otras formas de hacer poesía. Nos reúne aquí la poesía escrita, la palabra sobre un papel. Crecí con una serie de estereotipos y condicionamientos para entender esa poesía escrita, que es fundamentalmente el rol del poeta en un cuerpo social y interesado en la temática social. Eso a mí personalmente no me interesaba de esa forma tan explícita, por lo tanto, intenté hacer otro tipo de actividad creativa. En ese sentido, perteneciendo a la tradición de la poesía chilena, he intentado junto a otra gente, que a lo mejor que ha explorado más allá que yo, hacer una nueva, no nueva, distinta, poesía escrita. Pienso que, al igual que ustedes, que la poesía aparece en los lugares inesperados y en los momentos inesperados. Y es ahí donde se da. Puede ser que esté hoy día aquí, puede ser que no, puede estar en otros lados, no lo sabemos, pero el ejercicio de una persona que quiere trabajar en este ámbito debe ser hacerse la pregunta dónde puede estar o dónde la puedo generar. Y en ese sentido he intentado hacer eso. A lo mejor ya soy muy tradicional y devo hacerme la pregunta otra vez. Sì, riassumo, il grosso si sarà comunque compreso. Dice, io sono cresciuto in un momento in cui, soprattutto nel suo paese, nel mio paese, dice Elordi, la poesia era fondata su alcuni stereotipi e soprattutto su un'idea, una visione del poeta come protagonista di un qualcosa all'interno del corpo sociale di ben definito, ispirato generalmente a non solo una funzione sociale, ma come suggerivo io all'inizio, realmente politica, di compromesso, di impegno vero e proprio, per cui soprattutto la poesia scritta, che vuol dire la poesia ufficiale, pensiamo alla linea che parte in Cile da Gabriela Mistral attraverso Neruda e altri autori storicamente su posizioni molto esplicite, chiaramente poneva un nuovo autore, un autore giovane di fronte al confronto inesorabile con questi mostri sacri e con un modo di fare poesia ben chiaro. Ed Elordi, dice, insieme ad altri della sua generazione, ha sempre cercato di fare una poesia scritta, cioè ben consolidata, di tipo diverso, di tipo difforme rispetto a questa linea, e dice è qualcosa in cui io credo, dice, la poesia nasce, non è da inquadrarsi politicamente o da usarsi per qualche fine, molte volte la poesia ha il suo fine in sé, nasce nei momenti meno attesi, nei luoghi meno attesi, è anche uno degli elementi che emerge dal poemetto che leggeremo. Ecco, proprio a questo mi vorrei così riallacciare per venire a un altro elemento interessante dei tuoi testi, cioè questa critica non solo al mondo istituzionalizzato delle lettere cilene, ma anche alla società cilena, no? Tu sei tranchant nel tuo modo di dividere la società cilena molte volte e insieme sei aperto a creare una nuova possibilità. Tu stesso hai una storia personale di emigrazione non legata ad esili di tipo politico, ma di curiosità intellettuale, di esperienza culturale, economica e così via. Ecco, che diresti della società cilena oggi al pubblico italiano? Bueno, puede ser también una poesía política, pero en un sentido muy amplio. Además, yo vengo de un país muy lejano con respecto a los ejes culturales importantes de Occidente, pero que sin embargo ha creado una poesía extraña. Han habido ahí componentes culturales de un país nuevo y unas relaciones de un tipo extraño con el paisaje. Es un suelo que, pese a todas las diferencias que existen en Chile, hay una unidad
con respecto a cómo enfrentar la dificultad de habitar ese paisaje, con terremotos, con un mar muy grande, con una cordillera muy inhóspita. Es una isla, es la única isla a lo mejor que no está rodeada por agua en el mundo. Y se ha dado ahí una particularidad en la poesía escrita, más que en la prosa, que tiene que ver con la forma de hablar de los chilenos. Es una forma de hablar muy desmembrada, sin núcleo, sin médula. Por eso la poesía escrita ha dado mejores resultados que la prosa o otras artes. Sì, riassumendo, ovviamente lui vede il Cile come un'isola non circondata dalle acque, un'isola culturale, linguistica molto precisa, in cui dice anche la forma, anche il modo di parlare è particolare, ogni tanto sembra legato anche ai suoi luoghi. Dice forse è per questo, anche per questo modo particolare, che la poesia ha avuto più successo che la prosa. Però ecco, chiudendo, prima di leggere i testi, io mi interrogavo mentre riflettevo sui tuoi versi, dico, ma perché in questa lettera tu, in questo poemetto, parli dello stato della poesia, della natura della poesia, e perché hai scritto alla regina d'Inghilterra, come vedremo? Perché scrivi una lettera alla regina d'Inghilterra? Da chileno, Bueno, como todas las preguntas, los porqués siempre tienen muchas respuestas. No es una, ni dos, ni tres. Vengo de un país con una tradición republicana, sin mucho espesor cultural comparado con Italia, con una tierra de hoja bastante fina, lo que nos permite también jugar y hacer relaciones de un tipo de forma más libre. Por lo tanto, yo escogí esta forma de hacer poesía por medio de una carta, la figura de la reina de Inglaterra, para hacer un contraste de tipo cultural. Además, existe hay también un elemento de provocación. Me gustaba la idea de que el poeta en mi país, que siempre tomó un rol de tipo social, de tipo comprometido con ciertas actitudes y razones, pudiera escribirle con toda libertad un poema a la reina. Tercera razón, la figura de la reina siempre me ha fascinado desde chico. Yo la vi por primera vez en un país muy lejos, fui a visitar este país y la vi andando en la calle y paseándose en un descapotable con el presidente. La gente le tiraba arroz. Yo debo haber tenido unos 10 años y me dije, ¿por qué? Como una mujer, digamos, sin haber trabajado para llegar a eso, tenía esa forma de poder estar ahí. Es decir, la monarquía, lo fascinante, desastroso y contradictorio de la monarquía, que puede heredar un poder sin un previo camino para hacerlo. Sì, adesso poi ci accomodiamo a leggere i versi per accelerare. Dice principalmente, è chiaro che la figura della regina come interlocutrice è un paradosso, anche divertente, anche compiaciuto in certe parti, ma essenzialmente in primis dice io vengo da un paese di tradizione repubblicana molto distante da una cultura come quella inglese, per cui è ovvio che l'idea era anche quella del contrasto culturale, cioè un gioco portato avanti dal contrasto culturale. E poi dice anche che dall'altra parte c'era il gusto, no, di scrivere a un personaggio che per certi aspetti mai sarebbe disposto in un certo modo ad ascoltare le domande o le richieste dell'uomo comune, anche perché suggeriva alla fine la regina, dice io la vidi mentre ero in Inghilterra, che mentre passava per le strade la gente tirava riso, festeggiava e diceva ma come può un personaggio essere arrivato a quel livello senza aver fatto nulla
per meritarlo, ma semplicemente ereditandolo. E quindi la curiosità nasce anche da questo, e vediamo anche cos'è che tu poi scrivi alla regina, così puoi leggere i tuoi versi. Sí. Sì, También me gustaría decir que después de estos poemas, Sí. el libro se llama Los ingleses de sì, Sudamérica, sì, sì. que también juega con ese título, porque en Chile se dice que los chilenos son los ingleses de Sudamérica porque no son tan tropicales, se supone, como el resto de los americanos. Sì, questo si è capito, dice questo puoi mettere all'interno di una raccolta che si chiama Los ingleses del Sud America, gli inglesi del Sud America, perché così sono definiti i cileni, perché hanno una natura diversa rispetto alle caratteristiche dei popoli tropicali o subtropicali, e sono molto particolari all'interno dello scenario Se suppone. latinoamericano. Si suppone, chiaro. Cioè, questo è quello che si dice, si dovrebbe pensare, e i cileni stessi vorrebbero che così fosse. Dobbiamo La leggere. última cosa, Pero dobbiamo leggere. le mandé una carta a la reina después del poema, Sí. diciéndole las cosas que habían pasado después que lo escribí, Y no te contestó. que mis hijos han crecido, Mm. que tengo otras visiones, que pienso en otras cosas y que muchas de las cosas que están en el poema ya no me interesan. Ah, vale. Dice che ha scritto poi un'altra lettera alla regina, anche se alla prima già non aveva risposto, dice, raccontandogli che i figli sono cresciuti e che molte delle cose che le scriveva in realtà già non gli interessano più. Però noi leggiamo quello che ha mandato, cerchiamo di leggere immediatamente Y i no me ha versi. contestado, pero se lo mandé. Ah, non ha risposto, ma comunque gliel'ha mandata, ora vedremo, ci informeremo tramite l'ambasciata.